Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Maria. Maria. Nome che è Porta di Speranza. Maria. Nome che è Conforto per chi soffre. Maria. Nome che profuma di tenerezza. Maria. Nome che rega luce alle menti. Maria. Nome che guida al Porto Sicuro. Maria. Nome che è Roccia di Giustizia. Maria. Nome il cui suono è Armonia e Perfezione. Maria. Nome che ha in senno il nome di Dio. Maria. Nome che è Rifugio per i Pastori. Maria. Nome pronunciato dai veri dotti. Maria. Nome che distrugge la menzogna. Maria. Nome che riporta all'Ordine. Maria. Nome che echeggia di pace. Maria. Nome che insegna la Sapienza. Maria. Nome che in sera chiude ogni dolcezza. Maria. Il tuo è il Santissimo nome della Madre. La Madre di Dio. La Madre dell'umanità. La Madre della Chiesa. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Nome Santissimo di Maria. Lode. Onore. E grazie a te. Per mezzo del quale gli uomini. Ritrovano la porta del cielo.